ho tirato via il pelo, hai visto? un bel retro è andata avanti la piedivella, hai visto che è andata avanti troppo? si è smollata, si vede che è molle, è andata indietro, prima io mi spacco quando è tornata indietro che gli ha dato il contraccolpo, meno male che è una prova che mi sto già spaccando il piede queste strade, tiri tutto accelerato ma non c'è tanto qua non ci sveglia lì, non c'è che sgranate non ci sveglia lì, non c'è che sgranate la colina 1 a 1 li sistemo tutti asciagli un po' i mini non puntarla senti che rambo se sta giu troppo la tagli un pelo al minimo no un pelino troppo basso appena appena la devi attagli quella è larga guarda che non è larga tanto avviesi no tu hai cazzavite però è un pelino tra l'aria è un cilindretto no l'aria a ricolazione ah va bene va bene va bene